Di Sergio Corazzini, Il canto del cieco Il cor, quando vo a Ita. Oh, i fiori, questi fiori, Di cui sento il profumo tanto acuto, Che mi sale alla testa, Che mi fa delirare, Vorrei vederli, e non solo l'odore sentirne, Che mi arresta i battiti del cor, Che chiede aiuto. Vorrei vedere il mare, Di cui sento la molle dolce e ondata, Che è tutta una canzone, Languir sotto le stelle. Vorrei vederlo, E anch'io, con le persone buone, Avrei parole belle, Una preghiera tanto appassionata per il Dio, Per quel Dio, Che mi ha data una vita di dolore, Sol per farmi saper come si muore. Sol per farmi saper come si muore.